profumi intensi note tropicali e di vaniglia chiarandà è un vino di straordinaria freschezza sferico avvolgente chiarandà è questo voleno dedicato a giubino pochi tutto già passò poi da un breve in chi non sei si demora o si perdeo ho credito che poi trovi che quelli per lavoro facendo le cose si incontra con la signora e di questo grazie